Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano. Uno, due, tre, quattro. Quattro! Quattro! Ciao, ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky! Tinky Winky! Dipsy! Dipsy! La la! La la! Po! Po! Teletubbies! Teletubbies! No! Ciao! Ciao, ciao! Ciao! Tante coccole! Tante coccole! Oh oh! Oh oh! Oh oh! Dove sono andati i teletubbies? Oh oh! Oh oh! Bola Ciao, ciao Ciao, ciao Oh-oh Ahah! Pinky-winky! Dipsy! Lala! Dipsy! Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Che bello! Wow! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Guarda, tocca a me! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! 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 Ciao ciao! Ciao ciao! Guarda! Ancora, ancora! Ciao ciao! Siamo alla festa delle polle! Dobbiamo provare tutti! Ciao! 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 Ciao, ciao! Un giorno a Teletubbillandia era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! Via! Le luci si erano spente. Oh! Le luci si erano accese. Oh! Il trenino si era fermato. Il giro della Tabby Pappa era finito. Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa. Oh! Oh! Tabby Pappa! E tante bolle di Tabby Pappa! Siete bolle, tante bolle! Oh! Bolle, bolle, bolle! Bolle, bolle! Oh! Siete bolle, bolle! Bolle, bolle! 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 Bolle, bolle! Oh! Oh! Quante belle bolle! Bolli, Bolli! Bolli, Bolli! Bolli, Bolli! Bolli! Bolli, Bolli! Bolli! Bolla scappata! Che teletabbi spasticcioni? Teletabbi spasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Bolli! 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 Oh, tante volte! È l'ora della nanna per i Tidli Tabis! È l'ora della nanna per i Tidli Tabis! Nanna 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 Tidli Tabis! Oh, guarda! Nana, Tidli Tabis Buonanotte, Dada Dada, Dada Buonanotte, Ambi Pambi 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 Buonanotte, Pa Papa Buonanotte, Ping I Tidli Tabis andavano a dormire Buonanotte, Tidli Tabis Ciao, ciao I Tidli Tabis erano andati a dormire I Tidli Tabis dormono I Tidli Tabis vogliono bene ai Tidli Tabis Tidli Tabis Tidli Tabis I Tidli Tabis amano le bolle I Tidli Tabis amano le bolle E i Tidli Tabis si vogliono molto bene Tante coccole Che coccole pasticcione È l'ora del Tabi Ciao Ciao È l'ora del Tabi Ciao Ciao Ciao, ciao, Tinky Winky Ciao, ciao Ciao, ciao, Dipsy Ciao, ciao Ciao, ciao, Lala Ciao, ciao Ciao, ciao, Po Ciao, ciao Sette, tè Sette, tè No No Ciao, ciao, Teletubbies Ciao, ciao Il sole tramonta gioca a nascondino Ciao, ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao, ciao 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 Grazie a tutti